Il triste Natale di Stefano De Martino Il ballerino ricorda commosso il nonno scomparso con una dedica social nel giorno dopo Natale, ovvero Santo Stefano. Attraverso una storia di Instagram ha condiviso una loro foto insieme con aggiunto un cuore rosso. Per la famiglia De Martino, l'onomastico è sempre stato un giorno importante, e Stefano ha preso il suo nome proprio dal nonno, così la dedica. Era un giorno in più per festeggiare, per stare assieme, per farci la nostra solita chiacchierata a fine pranzo, quando rimanevamo da soli a tavola e cominciavi, Biscuit stai attento, ara più occhi, ed io cercavo di rassicurarti provando a mascherare le mie preoccupazioni, come se si potessero nascondere a chi ti conosce da sempre. Così mi guardavi negli occhi e mi dicevi, Cessim Capit, vorrei scriverti tante cose ma tu sai già che non mi va di scavare a fondo, Cessim Capit, mi manchi. Colabito